Allora, buonasera, benvenuti a tutti e accogliamo e raccogliamo la testimonianza di Don Maurino, di Kennedy e di Fabiano, che ci raccontano qualcosa di loro, di quello che si vive come chiesa in Brasile. Quindi, come prima domanda, una piccola presentazione: quanti anni avete, che servizio state svolgendo, insomma, da dove venite? Ciao a tutti, prima di rispondere voglio chiedervi perdono perché non riesco a parlare la vostra bellissima lingua con tanta precisione. Cerco di parlare fino a quello che riesco con il vocabolario povero che ho, però va bene lo stesso. E io mi chiamo Mauro, sono nato nella diocesi di Goiás, nella città di Uruana, dove è stato Don Isacco Spinelli della Bassa Modenese, dopo ha lavorato a Formigine e a Castelnuovo Brangone. Anzi, lui ha fatto il mio battesimo, la mia prima confessione, prima comunione, eccetera. Então io sono praticamente il figlio spirituale di Don Isacco Spinelli. Con 16 anni ho cominciato il mio cammino nel seminario, mancava poco per compiere 17 anni, ho fatto 3 anni di seminario a Moçambique, dopo 2 anni a Goiás e dopo 4 anni a Goiânia, dove c'è il corso di teologia. Dopo questo cammino di formazione basica sono stato ordinato nel 17 aprile 2004. Próximo giovedì compio 22 anni di sacerdozio. La mia prima parrocchia è stata Itapuranga, dove ho lavorato 1 anno con Suor Teresa Cavazuti in Itapuranga. Sono rimasto lì quasi 6 anni. Dopo la chiesa, la diocesi di Goiás mi ha regalato un'opportunità di venire a Roma a studiare un po' di più. Sono stato per 3 anni a Roma a studiare liturgia del Sant'Anselmo. Sono tornato in Brasile a una parrocchia che si chiama Fazenda Nova. Ho lavorato quasi 7 anni. Dopo questo periodo la diocesi mi ha inviato, il vescovo mi ha chiesto di ritornare a Goiânia per essere rettore del seminario della nostra diocesi. Sono stato là per quasi 7 anni, ho lasciato il seminario settimana scorsa, che il vescovo mi ha trasferito nuovamente. E mentre ero a seminario ho vissuto il mio sacerdozio anche nella parrocchia di Moçambique, dove Don Francesco Cavazuti ha lavorato lì per tanti anni e anche ha sofferto quell'attentato in quella parrocchia là. Anche a Moçambique sono stato lì fino a settimana scorsa, perché adesso quando torno in Brasile al 28 devo iniziare una nuova missione, una nuova parrocchia che si chiama Itaguari. Grazie. Sou o padre Kennedy de Moraes. Peço já desculpas no início porque é a primeira vez na Itália, não consegui aprender ainda o italiano. Non bisogna tradurre, capisci bene. Lui si chiama Don Kennedy di Moraes,
lui chiede scusa perché è la prima volta che lui è qui in Italia, non riesce a parlare niente di italiano. Eu sou natural da cidade chamada Hidrolina, que é numa diocese vizinha, diocese de Goiás. Com 18 anos, mudei para Carmo do Rio Verde e lá também ouvi chamado para vocação sacerdotal. Lui è nato in un piccolo paese che si chiama Hidrolina, che fa parte di un'altra diocesi vicina a Goiás, però con 16 anni con la famiglia ha cambiato di posto, è andato a Carmo do Rio Verde. Lì lui ha ricevuto questa chiamata di Dio per diventare sacerdote. Vou contar brevemente um pouco da minha história vocacional, para vocês conhecerem. Na minha infância e juventude, eu cresci com o sonho de fazer parte da polícia de elite de Goiás. Eles se destacam porque se vestem sempre de preto, impõem muito, de certa forma, muito respeito e muito medo também, onde chegam, e tem a fama também de que matam muito no Brasil. Allora, cosa dico? È difficile. Prima di ingressare al seminario per diventare sacerdote, lui aveva un sogno di diventare un carabiniere, come si dice, più alto. Più o meno. Perché lui piaceva che la polizia si veste di nero e in Brasile questa polizia a volte fa brutta figura, non c'è una fama buona, però lui voleva lo stesso. E foi muito importante na minha vocação uma professora que eu tive de biologia. Um dia na sala de aula, eu e outro colega, a gente falou, vamos perguntar à professora se um policial matar é pecado. E fizemos esta pergunta a ela, e ela cantou uma canção que nós temos no Brasil, que diz, prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Quando lui era ancora nella scuola elementare, lui ha chiesto all'insegnante di biologia se un carabiniere si mata qualcuno, se è peccato. E lei, come risposta, ha cantato una canzone che c'è nel Vangelo, né? Prova d'amore più grande non c'è di quello che dona la vita a questo. La traduzione letterale non lo so. Então, depois dessa resposta, eu lembro que eu voltei para minha cadeira pensando e concluindo dentro do meu coração que eu não queria matar ninguém. E depois descobrindo a vocação sacerdotal, o meu lema da ordenação diaconal foi aquilo que Jesus disse, não existe amor maior do que dar a vida pelos amigos. E também na ordenação sacerdotal, a fala de São Pedro a Jesus, darei a vida por ti, mas que eu sempre interpreto também por cada irmão, por cada pessoa que eu encontro. Dopo di questa risposta, lui ha detto, io non voglio ammazzare nessuno. Ha iniziato questo cammino di formazione per diventare sacerdote e quando lui è stato ordinato diacono, lui ha preso questo testo come riferimento. Sto cercando il testo biblico in italiano com'è. Questa l'abbiamo capita. Ok. Ha preso questo versetto per il tema dell'ordinazione diaconale e di sacerdotale. Darò la mia vita per voi. E questo lui ha capito che
questo donare la vita per voi e per gli amici, per tutti, per tutti. Então, resumo breve, eu tenho 37 anos, 7 anos de padre e também estou na primeira paróquia desde que ordenei, Fazenda Nova, onde passou o Padre Mauro. E claro que no início também tive um receio, um frio na barriga, um certo medo, mas Deus tem sido muito bom, tem sustentado a nossa missão a cada dia. Lui ha 27 anni, 37 anni, io ho 50, ho dimenticato di dire. Lui ha 37 anni, 7 di sacerdozio e lui lavora nella prima parrocchia fino a quando è stato ordinato, che è Fazenda Nova, dove ho lavorato anch'io. Tutti e due stati il mio allievi, si dice, allievi, tutti e due. Bom, começo partilhando um pouco da história vocacional, que nasce numa experiência de uma comunidade pequena na cidade de Uruana, onde eu nasci, e vivi até o ingresso no seminário. O fato é que, crescendo na vida da comunidade, uma comunidade do setor mais afastado da cidade, inclusive comunidade esta que foi formada, capela construída quando Padre Isaac esteve naquela cidade. E ali crescendo, fui também assumindo a vida da comunidade como minha vida. Lui è nato a Uruana, nella stessa città che io sono nato. Lui è di Uruana, da piccolo lui partecipava della comunità di base. La famiglia abita in un quartiere della città più, non nel centro ma più distante un po', e la comunità dove lui ha partecipato è una comunità che c'è una chiesa costruita da Don Isaac Spinelli, quando lui era in quella parrocchia. Então, la chiamata di Dio a lui ha succeduto, si dice? No. Ha seguito partecipando della vita della comunità. E nesse caminho, o que mais se destaca talvez seja a experiência da evangelização na catequese e a oportunidade de participar de escola bíblica de crianças e adolescentes na vida da diocese, e também o fato de poder também, crescendo na catequese, poder contribuir com a catequese naquela comunidade. Due cammini importanti nella vocazione di lui. Primo è stato l'incontro con la catechesi, lui è stato anche catechista nella parrocchia. Un altro cammino è lo studio della parola di Dio in comunità e dopo con un gruppo di bambini e adolescenti sia nella comunità di Uruana sia nella diocesi di Goiás. C'è una organizzazione più grossa che lui partecipava, e questo due cammino è stato molto importante nella sua vocazione. E quando já no ensino médio, no processo de discernimento vocacional, vou a um encontro vocacional que houve, acho que no ano de 2007, se não estou enganado. E ali cresce o desejo de fazer a experiência de seminário, de formação. Contudo, ao voltar para casa, a experiência de dois nãos. A experiência dos pais, que diziam eu ser muito novo para ingressar ao seminário, e também do pároco, que na época estava lá, dizia que era necessário um pouco amadurecer. Por isso, também começo a assumir esse não como meu, e ingresso no curso de licenciatura em História, numa cidade vizinha, cursando por 4 anos.
In 2007 abbiamo celebrato l'anno vocazionale in Brasile e lui è stato molto colpito con questo anno vocazionale e ha desiderato nel cuore seguire il cammino di formazione. Però quando lui è tornato a casa ha ricevuto due no dei genitori e anche del parroco, perché lui era molto giovane ancora. Hanno chiesto di aspettare un po'. In questo periodo lui ha cominciato a studiare nell'università il corso di storia. Paralelamente aos estudos, comecei a lecionar, por vezes em escolas da minha cidade, e assumi aquele não como meu, como uma resposta também minha por algum tempo. Até que tudo isso começa a inquietar, ainda mais na proximidade do fim do curso, onde estava já de um modo mais vinculado a uma escola e que teria que decidir continuar ou não, né, depois da conclusão do curso, dando aulas. Mentre lui studiava nell'università di storia, lui ha cominciato anche a insegnare, la mamma di lui era insegnante anche, ha cominciato questo lavoro. Così quel no dei genitori e del parroco è tornato anche il suo, perché lui per un tempo ha detto no. Però dopo che è finito l'università di storia, lui ha tornato con questa domanda, perché non essere? E ha cominciato questo desiderio di ricominciare. Então, ao término do curso, ingressei no seminário, tomei essa decisão. Agora sim, contando com o apoio da família, né? Não no sentido de que era aquilo que eles gostariam, mas aquilo que eu, tomando decisão, teria o apoio no sentido de ajudar a fazer o caminho que eu gostaria. Lui ha preso la decisione di andare al seminario, anche se i genitori non volevano, però come lui ha deciso di andare, i genitori hanno hanno appoggiato per fare questo cammino. Então, no processo da formação, tive a oportunidade de cursar filosofia, teologia e pós-graduação em pedagogia catequética. E passei por diversas paróquias da diocese como experiência pastoral, sendo elas a cidade de Goiás, Santa Clerlândia, Itaberaí, Itapuranga, Fazenda Nova, acho que só. Lui ha iniziato il cammino nel seminario, ha fatto filosofia, teologia, dopo ha fatto una specializzazione in pedagogia catechetica e ha fatto molta esperienza pastorale in molte parrocchie, Goiás, Itaberaí, Fazenda Nova, Itapuranga e Santa Clerlândia. Bom, e fazem 2 anos que sou padre, fui ordenado no dia 25 de novembro de 2024. E hoje assumo a vida pastoral da comunidade de São Pedro, na cidade de Britânia. Isso. È da 2 anni che lui è stato ordinato e lui ha lavorato prima in Guaraíta e adesso lui lavora numa paróquia che si chiama Britânia. Là Don Francesco Cavazotti ha lavorato anche. Mauro, adesso ti chiediamo a te
come hai conosciuto Don Francesco, poi anche un pochino gli altri missionari modenesi e cosa hanno lasciato, quindi qual è il ricordo sia tuo, anche dei fedeli, no? delle comunità là, e anche quali sono le opere anche concrete che sussistono tuttora partite dall'azione dei missionari, insomma, Don Francesco e degli altri missionari modenesi. Dei missionari modenesi io ho conosciuto Francesco Caponi, Don Eligio Silvestre, Maurizio Setti, Don Arrigo, che è andato via, Don Arrigo, di Modena, e di Carpi, Chicão. Non siamo abituati a fare Don Francesco, né? Padre Francisco, Chicão. Nel secondo anno di seminario, nel primo anno c'era un rettore, nel secondo Don Francesco Cavazzoti, Chicão, ha cominciato a abitare nel seminario insieme a noi. In quell'anno di 96 ho conosciuto lui. E è stata un'esperienza molto bella. 96, quando lui è ritornato in Brasile dopo l'attentato. È stata un'esperienza bellissima perché io avevo praticamente 17 anni di età, ma la mia testa sicuramente 12 anni, il massimo. Cominciare a abitare e a chiacchierare e convivere. Finito. Cominciare a abitare con Don Francesco è stata una scuola di vita, perché lui era molto rigoroso, molto bravo nel senso brasiliano, molto certo nelle sue cose, e in quell'età che io avevo non era semplice adattare con una vita così molto precisa, però abitando con lui 96-97 è stato 2 anni che ho avuto la maturazione di 5-6 anni o di più. Abbiamo vissuto molti momenti bellissimi, ma ho vissuto anche molta difficoltà di ogni senso, ma lui è stato sempre una persona che mi ha detto una parola certa, nell'ora certa, del modo giusto. Io sono molto contento di aver conosciuto lui in questo modo. Dopo sono andato a Goiânia per continuare la mia formazione, però lui andava sempre al seminario di Goiânia per accompagnare, come noi non usiamo questo termine in quel periodo di direttore spirituale, però lui c'era una presenza molto viva nel seminario della arquidiocesi di Goiânia, perché in quel periodo la nostra diocesi di Goiás non aveva un seminario proprio, neanche una casa a Goiânia. Então noi abitavamo con il seminario di Goiânia. Don Francesco, se la memoria non manca, in 2005 lui ha ricevuto un premio di Bergamo, come si chiama? Brescia, di Cuore Amico. 2004 lui ha ricevuto questo premio e lui aveva detto che non voleva questo regalo per lui,
ma che voleva portare questo regalo anche con i soldi per la diocesi comprare una casa per essere il seminario di Goiás. E così siamo riusciti a avere la nostra casa a Goiânia, dove ho stato là un anno solo perché dopo sono diventato sacerdote. La casa que hoje é o nosso seminário é uma casa que c'è questo ricordo bellissimo, né? Um regalo di Dom Francesco. E hoje abbiamo 3 seminaristi nel propedeutico e altri 3 nella teologia, 2 finendo la teologia e 1 nel secondo anno. Então siamo in 6. Fino alla settimana scorsa io ero responsabile per la casa di formazione. Adesso c'è un altro sacerdote che si chiama Dom Denis. Lui è che ha cominciato questa settimana a condurre la formazione dei nuovi sacerdoti. È importante, e approfitto per ringraziare il centro missionario di Modena e Carpi, perché è da tempo che, continuando quello desiderio di Don Francesco, voi continuate a aiutare il nostro seminario inviando un aiuto economico per mantenere la nostra casa. Approfitto in nome della diocesi, dei nostri seminaristi, anche il mio nome, ringraziare tutti voi per questa collaborazione molto importante per il nostro cammino di formazione. Ecco, altre cose che hanno lasciato i diversi missionari anche nella diocesi, non solo a Goiânia, un po' quelle che abbiamo visto poi anche durante il nostro viaggio, se vuoi raccontarci qualcosa, e anche il ricordo però delle persone, dei missionari italiani. Quando andiamo nella parrocchia di Britânia, Santa Fé, Jussara, Moçambique, Sanclerlândia, Itapuranga, Uruana e Itaberaí, sono le parrocchie che i modenesi e Don Francesco Cavazzoti hanno lavorato. Quando parlano di loro, la gente, anche quelli che non sono cattolici, ricordano molto volentieri. Quando parliamo di questi sacerdoti che hanno lavorato là, la gente, c'è una gioia nel cuore immenso. Tutti questi sacerdoti hanno costruito chiese, cappella, ha vissuto con la gente come la gente, nella semplicità, nella gioia, nella difficoltà. Sono sacerdoti che hanno dato una testimonianza di veramente pastore incredibile. E io porto come un specchio. Io cerco di vivere di modo semplice anche. Don Francesco e Don Antonio è stato con me per più o meno una settimana. Abbiamo vissuto una settimana bellissima, trovando la gente e gente che c'è la gioia nel cuore e negli occhi. Abbiamo bei ricordi. Quali sono state le sfide della Chiesa in quegli anni dei missionari italiani? La sfida più grande è che tutti i sacerdoti italiani che sono stati lì in Brasile, loro
nel buon senso del termo. Loro erano molto radicali, hanno voluto vivere radicalmente il Vangelo. In quel periodo lì, nella década di 70, 80, 90, parlare di riforma agraria, parlare di divisione di terra, parlare di giustizia era quasi che un peccato mortale. Non si poteva parlare, soprattutto dentro della Chiesa. Però loro parlavano lo stesso, grazie a Dio. Loro hanno preso questa sfida e hanno trasformato il Vangelo, testo, in un Vangelo vivente, sempre insieme con la gente, nella povertà, nella lotta, sempre insieme alla gente, come un vero pastore. Come loro, per esempio, Dom Francesco Cavazuti, come lui non aveva paura di parlare di quello che la gente non, un gruppo, non la gente, perché la gente è buona, anche oggi, ma un piccolo gruppo di proprietari di terra, di patroni, anche se questi piccoli gruppi non volevano ascoltare, lui parlava di modo molto radicale. Questo come la parola causato. Questa qua, come? No, l'altra, disturbato. Questa gente che ha pagato per un'altra persona a uccidere Dom Francesco Cavazuti. Grazie a Dio non sono riuscito a fare questo che loro desideravano, però ha fatto che lui diventasse cieco. Però lui ha ampliato, si dice ampliato la sua missione in Brasile, perché prima lui lavorava vedendo, adesso lui ha continuato a lavorare vedendo con il cuore, non con la testa, con gli occhi, però con il cuore. E la sua missione non è fermata con questa, diciamo così, malattia. È una testimonianza ancora più forte per tutta la Chiesa di Goiás. E questo è stato algo grandioso, grandioso. Adesso questa la dico io, nella lapide, no, sul luogo dell'attentato c'è una frase bellissima che dice: qui le forze della morte non hanno vinto, no? Una cosa del genere, quindi proprio una frase che ha a che fare con la risurrezione, ecco, proprio con la Pasqua. E le sfide invece della Chiesa di oggi, della Chiesa, no, del Goiás, adesso non so se dire del Brasile, comunque è tanto grande, però almeno del Goiás, a quali sfide si trova a rispondere, insomma, ad avere davanti la Chiesa vostra? Bene, è a te difficile di dire, però anche se la nostra diocesi abbiamo ancora, noi diciamo, opzione fondamentale, anche se abbiamo una opzione fondamentale e quella opzione è parte di quel principio ecclesiale della decada di 80, 90, 70, quella Chiesa non esiste più nel senso ideologico. Forse per influenza della media, dell'internet, in Brasile si accende la TV, si trova 5 canali cattolici, 10 canali evangelici, molto. E loro hanno preso un cammino praticamente l'opposto di quello che abbiamo vissuto in quel periodo lì. Perché adesso qui in Italia anche c'è in ascensione, però nel Brasile da molto degli anni 90
il movimento carismatico, né, qui è rinnovamento carismatico, hanno preso un cammino quasi che opposto di quello che abbiamo vissuto. Con Facebook, Instagram, oggi abbiamo molto, non lo so qui in Italia, ma in Brasile c'è dei sacerdoti che non hanno una parrocchia, hanno una comunità virtuale, né? I nostri vocazionati, seminaristi, cercano di imitare, cercano di seguire, né, quello formato lì, no? E non di quella testimonianza che avevamo prima. Abbiamo un'altra ecclesiologia che è importante anche, aiuta molta gente, però usciamo dall'alfa, adesso stiamo nell'omega, molto distante. E questo mi dispiace perché dovevamo avere un equilibrio di quello che preghiamo, che è importante pregare, ma trasformare quello che preghiamo in una testimonianza che è capace di fare agli altri quello che è proprio del Vangelo di Gesù. Purtroppo abbiamo un abismo che separa, che divide queste due realtà. Sto pensando alle parrocchie, alcune problematiche concrete che vivete, toccate con mano ogni giorno. Le parrocchie, voi siete parroci, quali sono i problemi? Non dico problemi, perché la gente in generale sono molto buone. Nel consiglio parrocchiale ogni persona suggerisce qualche lavoro, qualche cammino pastorale, qualsiasi può dare un'opinione, insieme prendiamo un cammino. Nella vita pastorale, diciamo, è molto tranquillo. Nell'ultima parrocchia, Moçambique, che ho vissuto 6 anni, non ho mai avuto problemi pastorali nel senso di trovare la gente, anzi la gente è molto accogliente e rispetta il sacerdote, accoglie molto bene, sono molto carini, anche se c'è le difficoltà normali della vita, però le difficoltà non butta via la gioia di vivere in comunità, di vivere nella parrocchia, facendo quello che bisogna fare. Anche i giovani ci sono? I giovani non abbiamo molto giovani nella chiesa, bimbi ancora ci sono tanti, ma i giovani, anche perché nell'interiore dello Stato, quando un giovane finisce l'insino, da noi si chiama ensino medio, che devono cominciare l'università, va sempre a Goiânia o un'altra città più grossa, non rimane in parrocchia. Però è una cosa importante, mentre loro sono lì in parrocchia, partecipa della catechesi, partecipa dei gruppi pastorali, e quando va a fare l'università a Goiânia, continua, molti, non tutti, ma molti continuano a vivere nella chiesa di Goiânia. La cosa più importante è preparare i bimbi, i giovani, per un servizio alla Chiesa, non a Goiás, ma in qualsiasi posto che loro vanno a studiare. Faccio un'ultima domanda, poi dopo, se chi vuole fare delle domande. La Chiesa di Goiás è una chiesa missionaria?
io direi che sì, sì, perché noi abbiamo 25 città e 27 parrocchie. Solo 2 città che ha 2 parrocchie, il resto è sempre una città e una parrocchia. Siamo un gruppo di sacerdoti poco per fare questo lavoro pastorale, ha un intercambio tra noi di aiuto una parrocchia all'altra, soprattutto quando celebriamo novena del patrono della parrocchia. I sacerdoti girano tra noi per aiutare, e anche c'è la pastorale missionaria, c'è, come Fabiano ha detto, lui ha partecipato di un gruppo si chiama, prima era macchina, bimbi, non lo so tradurre, sono piccoli, gruppo di bimbi, di ragazzi, di giovani missionari. Come abbiamo molti laici che portano avanti tutti i lavori missionari, che aiutano anche troppo i sacerdoti in cada parrocchia, in ogni parrocchia. Siamo sì una chiesa missionaria. C'è qualcuno che ha delle domande? Posso dire? Io avrei qualcosa. No, ma si sente Ok. la mia voce. Allora, io ho avuto la fortuna di viverci prima che voi nasceste nelle vostre parrocchie, tutte quelle cittadine che avete nominato, perché sono andata con i primi sacerdoti modenesi che sono partiti dopo il Concilio Vaticano II da Modena, e quindi erano in 5 in 6, poi sono tantissimi che adesso molti di loro sono morti, e lì hanno avuto la fortuna, perché dico abbiamo, perché dopo mi sono aggregata loro come unica donna laica, non sposata, non dentro a una congregazione senza niente, però lì c'era l'accoglienza anche di una cosa così dentro alla chiesa, andare una donna, oppure dopo sono venute delle altre con dei preti, vivevamo dalle suore, loro invece vivevano nella loro casa parrocchiale, ma si lavorava insieme e soprattutto si faceva un programma di lavoro con i vescovi, che avete avuto dei vescovi eccezionali, cosa che noi dicevamo, se ci fossero anche a Modena dei vescovi così, allora, tanti vescovi a Modena ci avesse mandato, ecco. E allora Don Elder Camara che parlava e gli altri lo ascoltavano, perché non era più il prete, che lui doveva decidere tutto, doveva organizzare tutto, ma il popolo di Dio era saltato fuori dal Concilio Vaticano II. E qua in Italia, insomma, ogni tanto certe parrocchie lo facevano, però quello che veramente la libertà che i laici, le famiglie, donne e che andavano in chiesa ogni tanto, ma che avevano veramente, vivevano la preghiera nelle loro difficoltà quotidiane, erano una testimonianza bellissima per tutti noi. Eccoci, per cui non so, dovete essere molto grati ai vostri vescovi, a Don Tommaso Baldoino, adesso l'ultimo io non lo conosco, però sono stati veramente uomini di Dio, per cui hanno aperto veramente le braccia al popolo di Dio, e non solo a loro, ai preti, alle suore, roba del genere. Si è vissuto un'area, un momento speciale veramente della vita della Chiesa là. Comunista.
Infatti quando siamo venuti a casa non è stato Madre e figlio. non è stato difficile andare là e sistemarci in quella situazione, è stato difficile il ritorno, nessun prete voleva più ritornare a casa, perché veramente non c'era quella libertà, quella spontaneità, quella profondità che sembrava superficiale, però la lettura, le donne in chiesa parlavano, nei gruppi di famiglia si facevano i gruppi e c'erano 20 persone, gente che lavorava nella campagna tutto il giorno, aveva la voglia la sera di incontrarsi per scambiare, per scambiare idee, per veramente raccontarsi e per avere suggerimenti di come poteva vivere la parola del Signore, perché là veramente era la parola che era pregnante per tutti noi. Eccoci. Cosa che io venivo da un catechismo e non dalla parola del Signore. Io l'ho imparata in Brasile, ho imparato la bellezza del Vangelo, della parola del Signore. Quindi questo è uno sfogo, scusatemi, ma di grande ringraziamento al popolo e alla diocesi del Goiás, ma come me tantissime altre persone che hanno fatto la mia stessa esperienza. E il disastro quando siamo venuti a casa, che non eravamo... disastro perché non potevamo più andare nelle nostre parrocchie perché facevamo scandalo. Eccoci, quindi dovevamo andare da una parrocchia all'altra, dal prete meno conservatore e più aperto e più preparato sulla parola che ci accoglieva, perché altrimenti davamo proprio fastidio. Per cui io per prima ringrazio veramente il Signore di avermi trasportato così in questo posto del Goiás, e poi la bellezza era anche questa, che fra di noi laici, cioè volevamo andare anche nelle altre, il Brasile grande, nel nord, a conoscere l'esperienza che facevano, perché si basava proprio sul rinnovamento del concilio, insomma. Adesso secondo me, io ci sono ritornata anche quando è nato mio figlio, dopo aveva 4 anni siamo andati in Brasile, le amicizie continuano sempre là, c'è una disponibilità all'accoglienza che è meravigliosa, più i poveri ti danno tutto quello. Io quante volte ho dormito nel letto della gente e loro dormivano per terra perché avevano solamente un letto e basta. Per cui adesso basta. Voglio fare un applauso alla passione. Le donne nella diocesi di Goiás è fondamentale ancora, né, perché la vita della Chiesa senza le donne non va avanti, perché catechista, la vita pastorale in generale è le donne ancora, in questo senso molto buono, molto positivo, però in qualche punto abbiamo preso come si dice, una marcia indietro. Purtroppo davanti a questa esperienza vissuta, che io ho vissuto il fine di questo periodo, perché io sono l'ultimo sacerdote del periodo di Don Tomás Balduino, il primo del vescovo che ha continuato il suo lavoro. In qualche situazione noi abbiamo chiuso un po' di questa esperienza. Ma forse tutta la Chiesa, cioè ci vorrebbe un altro concilio per riprendere di nuovo l'argomento. Io volevo osservare che spesso mancava un'analisi seria dei problemi, nel senso che non si comprendevano abbastanza
le ragioni, le cause dei conflitti. Per esempio, il problema principale che aveva coinvolto Don Francesco era il problema dei senza terra. Il problema dei senza terra era per il fatto che non c'erano titoli di proprietà dei terreni, per cui chi aveva soldi poteva con facilità comprare questo titolo, per cui il possero, come era chiamato, il contadino che coltivava quella terra, non aveva più diritto e poteva essere espulso. E quindi è necessario, ed era necessario, analizzare più in profondità i problemi, comprendere maggiormente le cause e cercare di agire su queste cause. In questo senso io mi trovavo in Brasile in quel tempo e il lavoro che noi facevamo a Bahia, a Salvador, era esattamente quello di far vedere, far comprendere questi problemi nella radice e agire politicamente perché cambiassero le cose. Io credo, non è per vantare il mio lavoro, ma io credo che il lavoro fatto dal SEAS, Centro de Estudos e Ação Social di Salvador, sia stato molto importante e più efficace di certe contrapposizioni, soprattutto una contrapposizione con quello che era il governatore, uno dei più grandi possedimenti di terra di quel tempo, era affrontare senza mezzi sufficienti una forza che portava inevitabilmente ad una sconfitta. Io Mauro ho una domanda semplice invece, perché ci sono alcuni giovani che quest'estate verranno a visitarvi, verranno in Goiás. E allora io mi chiedo a te, chiedo a voi di dare qualche consiglio a loro perché stiano attenti alle quali sono le cose belle che possono imparare venendo a visitare quella chiesa, quel luogo. Lo so che è una domanda un po' difficile, ma qualche consiglio per loro, così sono gli occhi subito aperti su certe cose. Bene, la prima cosa credo che va a fare questa esperienza in Brasile di cuore aperto. Cerca di parlare meno, ascoltare e vedere di più. La gente sempre c'è una saggezza unica, accoglie molto bene. Loro hanno un gran piacere di ricevere ogni persona che va a fare un'esperienza missionaria. È come l'Anna ha detto, fino ad oggi la gente oggi vive meglio di quello periodo là, però se ha la necessità la gente ancora lascia il letto di famiglia per offrire il luogo, e loro si mettono il posto più comodo per accogliere bene la gente. Questo io dico, va con il cuore libero e con il desiderio di fare un'esperienza positiva, perché la gente è straordinaria. Cioè, non so, l'azione... l'opzione preferenziale per i poveri, se ne parla ancora di questo discorso? Perché era questo che portava avanti il tutto, per questo che i missionari e poi laici e anche preti, cioè erano entusiasti di questo, sì. Cioè era una chiesa per i poveri, Con... cioè infatti Don Francesco, perché
le diceva chiare in chiesa le cose. Nell'opzione fondamentale della diocesi Era questa. dice proprio questo. Però oggi noi abbiamo, si fa una analisi congiuntura si dice? Si fa un'analisi, molti servizi che la Chiesa faceva in quel periodo di aiutare la gente, oggi il governo brasiliano fa. In questo senso, molte cose che la Chiesa faceva non ha più la necessità perché la gente già è assistita per altre vie. Però il discorso continua, e c'è molte azioni concrete che dà questa testimonianza. Ce n'è ancora, però la realtà è un'altra. Non è possibile oggi andare in Brasile per trovare quella realtà vissuta prima. Oggi è un altro mondo, veramente, un altro mondo. Anche io in realtà non ho la domanda. Vabbè, volevo dire che secondo me in alcuni ambienti, anche appunto legati al mondo della missione, invece c'è molto l'idea di un Brasile, ma forse proprio un'America Latina, così, cioè idealizzata un po' rispetto a quegli anni là. Quindi secondo me è molto importante sentire che invece, come sono andati avanti gli anni e sono cambiate le cose qui in Italia, sono cambiate le cose anche a casa vostra, e la Chiesa che c'era al tempo non è più la Chiesa di adesso, come in parte la Chiesa che c'era al tempo in Italia non è più la Chiesa che c'è adesso, e che poi si sia andati avanti o indietro su alcune cose è un altro discorso, però secondo me a volte c'è il rischio di venire e rimanere un po' spiazzati. Aspetta, immaginavo tutt'altro. Secondo me è bello sentire anche da voi, e per questo volevo ringraziare in realtà, che la Chiesa è tante cose, cioè è molto complessa e è molto diversa. Come qui noi vediamo delle grandi differenze, ci sono anche da voi, come qui abbiamo delle sfide, forse alcune sfide le abbiamo in comune, mi viene da dire, è un po' strano pensarlo, invece è molto bello che sia vero, quindi niente, non avevo domande ma vi volevo ringraziare per quello che ci avete detto questa sera, perché è stato molto sincero e io ho apprezzato tanto, quindi grazie. Prima io rispondo questa. Noi siamo figli di una storia. La storia è molto importante. A volte noi abbiamo il desiderio di prendere quella esperienza di ieri e vivere la stessa esperienza oggi. Non è possibile. La realtà è molto diversa. Per esempio, se Dom Francesco Cavazutti, che è andato in Brasile nel fine degli anni 60, sì, se Dom Francesco Cavazutti andasse in Brasile oggi, era un altro Dom Francesco Cavazutti. Non è possibile avere quello Dom Francesco Cavazutti oggi, perché è un'altra chiesa, un'altra sfida, un'altra realtà ecclesiale, politica, sociale, tutto è un altro mondo, è impossibile. Non possiamo guardare il passato nel senso di ritornare indietro. Il passato è importante, non si può negare, la presenza dei sacerdoti e laici modenesi
è stata una presenza molto viva, molto importante, ma oggi, come abbiamo Don Maurizio Sette, lui è bravissimo anche, però lui fa un altro lavoro, perché è il lavoro che la Chiesa necessita, ha il bisogno oggi, né? Non che Don Maurizio Sette sia diverso nel senso di paragonare, no, la Chiesa di oggi ha la necessità di un altro tipo di lavoro. Lui è bravissimo anche. Non è possibile mantenere gli occhi nel passato senza guardare qual è la nostra realtà oggi. Non lo so se qua questa parola è saudosismo. Nostalgia. Non si traduce Saudade. No, non è saudade. Saudosismo è un po'... essere nostalgici. Nostalgia del Nostalgici. Sì, è questo. sì. Beh, buonasera a tutti. Che c'è? No, sì, ma scherzo. Ah, devo già smettere? Taglia, no scherzo, dai. Taglio. Beh, noi dobbiamo essere capaci di unire il passato con il futuro, poi soprattutto vivendo il presente, perché noi dimentichiamo che noi il passato erano anni gloriosi, sentite te, anche adesso possono essere anni gloriosi, dipende come li viviamo. Il passato è passato, il futuro non ci appartiene, siamo condannati al presente. Il presente è veramente brutto, cioè noi stiamo vivendo in una situazione che è veramente brutta, però mai perdere la speranza. Quindi domenica 2 agosto andiamo a mettere la prima pietra là dove siamo andati l'anno scorso con il nostro vescovo Donerio, vescovo per ordine alfabetico Carpi, Modena e Nonantola, ok? Giusto per non creare dei problemi. E l'anno scorso abbiamo preso l'impegno, c'era anche Don Francesco Junior e Don Antonio, di vivacitare quel luogo dove Don Francesco ha subito l'attentato. Quindi domenica 2 agosto con di giovani qua a mia destra più altri che non sono qua stasera, andiamo a cominciare questa chiesetta, questo memoriale in memoria di Don Francesco Corazzuti di Chicão, come si chiama in Brasile, che per non dimenticare il passato, diciamolo così, però per vivere il presente e poi dopo andare al futuro. Quindi io metto già le mani avanti. Il prossimo anno, 2027, Don Elio ha promesso che viene a fare l'inaugurazione. Lui dice che dovrebbe fare, ma non è vero. No, adesso ci sarà quel fine settimana, sta tranquillo che ci sarà. La prima domenica del 2027, ai 40 anni esatti dall'attentato a Padre Chicão, inaugureremo questo posto qua, che non sarà una cattedrale nel deserto, perché sarà una cosa piccolina, anche perché Padre Chicão non avrebbe assolutamente voluto una cosa grande, me assolutamente no, però secondo noi è giusto che venga ricordato per quello che è stato nel passato, ma soprattutto per quello che può essere nel presente e nel futuro. Chicão è una figura da seguire. Oggi sicuramente sarebbe, ha ragione Padre Mauro, ha ragione, se Chicão andasse in Brasile oggi farebbe probabilmente, non so, la lotta contro gli influencer cattolici di internet, di Instagram, Facebook, eccetera, eccetera, che generalmente, guarda caso, prima ce l'avevano con Papa Francesco, adesso cominciano ad avercela anche un po' con Papa Leone, perché purtroppo gli influencer si sa da che parte, sicuramente non stanno dalla parte dei poveracci, perché i soldi che fanno quando fanno influencer. È cambiato il tempo, certo, probabilmente, però adesso noi siamo, sì, perché purtroppo fanno cassetta e noi dobbiamo fare quello che ci è dato da fare, quindi Don Francesco, Padre Chicão, è un punto di riferimento, quindi
guai a dimenticarlo e penso che non lo dimenticheremo assolutamente, anche perché c'è stato Donizetti, che è un professore che ha convissuto un po' anche lui con Padre Cicano, ha fatto questo libro che verrà tradotto in italiano entro ottobre, perché a ottobre abbiamo previsto la presentazione qua a Carpi, a Modena, eccetera, della traduzione del libro, che appunto ci parla di quello che è una tappa in più. Quindi io vi invito già la prima domenica del prossimo anno e vedremo che vince la scommessa, la Chiesa sarà finita perché ci daremo da fare per farla, e quindi noi saremo testimoni un po' di questo cammino, cercheremo di capire da chi ha vissuto con lui, eccetera, quindi Mauro Celso, la Joanna, insomma tutte le persone legate col cuore a Padre Cicano, come oggi possiamo ricordare nel contesto diverso di adesso tutto questo. Quindi vi aspettiamo in Goiás il prossimo anno tutti quanti, facciamo un charter, se ci sarà ancora benzina per fare sì, però, perché sì, anche questo ci scherziamo, ma non è da scherzarci troppo, però andiamo avanti. Quindi grazie Padre Marco, io volevo ringraziare, come ha detto lei prima, venite più spesso, cioè magari venite una alla volta, non tre insieme, però venite più spesso, per mantenere questo legame. È un gemellaggio, il gemellaggio non è ancora mai stato ufficialmente chiuso, quindi nessuno ha mai chiuso ufficialmente, dico bene Francesco? Ufficialmente? No, non è mai stato chiuso, quindi per noi è ancora vivo e attivo, quindi per me è giusto andare avanti perché ci sono queste persone che vale la pena. Grazie, scusate. Ecco, se c'è un'ultima domanda, altrimenti lasciamo la parola a Francesco. C'è una domanda? Sì. Se posso anche semplicemente un saluto, sono Don Sergio, non sono né di Carpi né di Modena, sto fuori dalle parti, però a me adesso, io ho vissuto in Bolivia 12 anni, a me adesso il compito bello di preparare chi partirà ancora e chi arriva dal Brasile in Italia. Per esempio è una novità di tutto questo lavoro nelle due direzioni, qualcuno, Luca, partirà con un gruppo di giovani, magari un domani arriva un altro adulto con un gruppo di giovani del Brasile a vedere un po' com'è la Chiesa e la società in Italia, se ha il sapore del Vangelo, quali sono le sfide. E certamente oggi siamo più interconnessi, quindi è vero che alcune sono comuni anche rispetto al prezzo del petrolio, per esempio, o alle grandi questioni che ci troviamo a affrontare, o a che derive sta prendendo anche la dimensione religiosa, no? Quindi grazie per questo ritorno che io ascolto costantemente da chi arriva dal Brasile, di una chiesa e una storia che è cambiata, e comunque c'è qualcuno qui a Modena, a Carpi, che mantiene vivo il fuoco. Quindi io vi ringrazio. Questa mattina ero in Calabria, ieri ero in Basilicata, l'altro ieri ero in Puglia, non per fare il bullo, ma perché mi tocca proprio questo compito di chiederci: ma c'è qualche chiesa che mantiene all'interno della chiesa una relazione che la fa crescere? Perché si ripensa alla storia, si scopre che ci sono state pagine straordinarie, entusiasmanti, vere, vive di Vangelo, di impegno sociale, e altre tappe più faticose. Vi ringrazio perché siamo un bel numero. Stiamo vivendo questo incontro, provando a darne parola, a interrogarci con rispetto, con intelligenza sul presente e sul futuro di questa relazione, e non è poca cosa, mi verrebbe voglia di dire, di custodirla. Tra qualche giorno sarò in Liguria a fare la stessa cosa. Ci sono delle chiese che si interrogano se il legame che è dato da tantissime persone che si muovono per studio, per Erasmus, per lavoro, partono ancora per fare 6 mesi, un anno, se questa cosa diventa patrimonio comune, se ci ragioniamo, se discutiamo, se siamo capaci di ascoltarci con rispetto, o se diciamo no, ma non è più il tempo, oppure no, ma adesso è tutto più complicato, quindi rinunciamo. Invece vorremmo essere tra coloro che ancora provano a dare forma alla vita e anche al nostro essere Chiesa. Quindi grazie per la presenza, al di là delle fatiche linguistiche, e grazie per chi parte a continuare a essere legame. Io sto qui stupito e vi ringrazio. E dico, sulla Chiesa italiana c'è ancora qualcuno che ci crede, che investe, che per esempio nell'ultimo anno ha deciso a livello mondiale che se uno vuole fare il prete
almeno un anno fuori dal suo paese dovrebbe farlo. È una scelta partita da Papa Francesco che matura, quindi in questa maturazione reciproca chissà quali belle scelte salteranno fuori sulle donne, sulla ministerialità, sull'impegno sociale. Crediamoci e poi qualcosa pian piano matura. Lasciamo allora. Vorrei dare, se qualcuno conosce la lingua portoghese, suggerirei di leggere una tesi che ha questo titolo: A atuação dos CEAS durante a ditadura militar no Brasil. A atuação dos CEAS. È una tesi sul lavoro che noi facevamo in Brasile in quegli anni. Lasciamo la parola, l'ultima parola la lasciamo a loro. Lasciamo a loro che vogliono secondo me dire qualcosa e ringraziare. A nossa conversa é boa, que inquieta os corações, né? Que bom. É uma oportunidade única para nós e acho que para vocês também. E saber que nós fazemos caminhos, né? Processos, e que eles vão por si só se desenrolando, né? Talvez queria contribuir com duas reflexões nesse sentido. Ir com o coração aberto, quando dizia Padre Mauro, é nesse sentido de fazer o caminho que Jesus faz com os discípulos de Emaús, de se aproximar, de estar junto, de olhar a realidade, né? Padre Chicão saiu daqui dizendo que ia fazer isso ou aquilo lá, assim como os demais que foram em missão, mas foram lá e estiveram de verdade com aquele povo. E a partir daquilo que experimentaram, a partir das inquietações do concílio, da palavra de Deus, vão construindo história. E acho que eu, como o mais recente dos que estão aqui, mas talvez um dos mais recentes da Diocese, vejo um caminho de uma história que colhe frutos, né? Colhe frutos de todo o processo que nos levou até aqui. Assim como vocês também vivem essa experiência de ser chamados a viver a unidade daquilo que antes eram 3, né? Enquanto dioceses. E viver esse caminho de conversão do coração, como o Papa Francisco tanto insistiu, né? A conversão pastoral, o ser igreja nunca vai ser pleno enquanto nós mesmos não nos convertemos a fazer esse caminho de unidade com o Senhor e com aqueles que o Senhor nos presenteia para caminharmos juntos. Né? Quero expressar minha gratidão por esta igreja, por essa diocese, né? Essa nova diocese que nasce dessa experiência nova de vocês, que toca também a nossa história, né? Toca também a nossa vida e tanto contribui para que a Igreja de Goiás, a Igreja no Brasil, possa dar testemunho de verdade do Evangelho de Jesus. Io non riesco a tradurre questa tesi dottorale. Só agradecer a oportunidade e fiquei feliz de saber que a paróquia aqui, a comunidade, tem também um trabalho com a juventude. A juventude também é uma das minhas alegrias na paróquia, que eu me dedico. Ano passado fizemos o primeiro que a gente chama no Brasil de acampamento, ou retiro para jovens, em torno de 50 jovens, com alguns da paróquia vizinha. Este ano estamos já organizando para julho um novo retiro para em torno de 80 jovens. Então, tentar fazer, né, ajudar esses jovens a conhecer e se apaixonar também por Jesus. Bene, io nuovamente voglio ringraziare Modena, Carpi, tutti i centri missionari e la famiglia Cavazuti, per tutti che voi avete fatto per la diocesi e specialmente
io dico nel senso personale, io ringrazio la diocesi di Modena, Carpi e la famiglia Cavazzotto per tutto che voi significa per me nella mia vita vocazionale, anche sacerdotale. Io credo che ha un legame più che spirituale, un legame familiare molto importante per me, perché sempre che vengo in Italia, sempre quando io dico io voglio andare a Via Zappiano, dire Via Zappiano per me è come dire, non lo so come spiegare, deitar no colo da mamãe, come si dice, Teresa? Un braccio alla mamma. No, sì, più o meno. Mi sento proprio a casa, mi sento a casa. Così ringrazio tutti che voi significa nella mia vita missionaria anche. Grazie mille. Quando l'anno scorso che Don Antonio e Don Francesco è stato là con me per una settimana, ho vissuto una settimana veramente familiare. Ho ricevuto come non un fratello nel senso ministeriale, un fratello nel senso familiare, che mi ha dato molta gioia. Grazie di cuore, continuiamo questo gemellaggio che è molto importante per noi e anche per tutta la Chiesa, come testimonianza. Grazie mille. Potremmo chiudere con una preghiera. Chiediamo se si fanno pregare con il Gloria in portoghese, però bisogna sentire, e poi anche una benedizione. Vai, che si sente bene. Gloria. Não, vou fazer uma oração em português. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus Santo, Tu que enviastes Teu amado Filho para anunciar o reino, o amor, a fraternidade, a paz entre todos os povos, concedei-nos neste tempo pascal a alegria de esperar esperançosamente a vinda do Teu Espírito, para que nós, vivendo na diversidade, saibamos viver a unidade que provém do Teu amado coração, do coração do Teu amado Filho. Santa Mãe de Deus, dai-nos a alegria de continuar fiéis ao caminho do Teu Filho, fazendo com que a Tua palavra seja anunciada em palavras, mas também na verdade das nossas ações. Te rogamos a bênção ao Centro Missionário de Modena, ao Centro Missionário de Carpi, a todos os homens e mulheres de boa vontade que trazem no coração o desejo de servir por amor. Que assim o nome do Teu Filho seja anunciado e conhecido e testemunhado por todos eles. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.